Mamma mia, quel giorno... Devo alzarmi per prendere... Non lo sapevi? Non lo sai la storia? No, ma qui è nato davvero, sai? Su la scelta, dai cranatieri... Diego, sono io! Diego, ho anche da mangiare, se vuoi! Bravissimo, vai! Dai, dai, dai! Dai, dai, dai! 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 Arriverete sui scendi... Dai Luca, dai! Dai, dai! Acqua! Vuoi acqua solo? Dai Luca, dai! Dai, dai! No, non la fai... Dai, dai! Dai, Peter, dai! Dai, Peter, dai, dai! Dai, Peter, dai, dai! Bravo! Adri, vai! Dai, dai, dai! Dai, dai, Diego! E' sempre un bel, sempre un uomo... Dai, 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 dai! Vai, Diego, vai, vai, vai! Dai, dai, dai! Dai, dai, dai! Dai, dai, dai! Dai, dai! Dai, dai! Dai, dai!